Vi invito a alzarvi in piedi perché voglio leggere la parola di Dio e fare una preghiera. Leggiamo Giovanni capitolo 5 perché voglio condividere con voi Giovanni capitolo 5, la guarigione di un paralitico a Betesda. Capitolo 5 dal verso 1 al verso 16. Leggeremo tutto questo brano, dopo faremo una preghiera proprio. Così dopo vi trattengo un paio di ore seduti per dopo concludere il culto. No, scherzo. Ho una mezz'oretta, sì, circa, per dopo fare la preghiera finale. Leggiamo allora dal verso 1. Dopo queste cose ci fu una festa dei Giudei e Gesù salì a Gerusalemme. Ora a Gerusalemme, presso la porta delle pecore, c'è una vasca chiamata in ebraico Betesda, che ha 5 portici. Sotto questi portici giaceva un gran numero di infermi, di ciechi, di zoppi, di paralitici, i quali aspettavano agitarsi dell'acqua, perché un angelo in determinato momento scendeva nella vasca e agitava l'acqua. E il primo che vi scendeva dopo che l'acqua era stata agitata era guarito di qualunque malattia fosse colpito. Là c'era un uomo che da 38 anni era infermo. Gesù, vedutolo, che giaceva e sapendo che già da lungo tempo stava così, le disse: vuoi guarire? L'infermo gli rispose: Signore, io non ho nessuno che quando l'acqua è mossa mi metta nella vasca, e mentre ci vengo io, un altro vi scende prima di me. Gesù gli disse: alzati, prendi il tuo lettuccio e cammina. In quell'istante quell'uomo fu guarito e preso il suo lettuccio si mise a camminare. Quel giorno era un sabato. Perciò i giudei dissero all'uomo guarito: è sabato e non ti è permesso portare il tuo lettuccio. Ma egli rispose loro: colui che mi ha guarito mi ha detto: prendi il tuo lettuccio e cammina. Essi gli domandarono: chi è l'uomo che ti ha detto: prendi il tuo lettuccio e cammina? Ma colui che era stato guarito non sapeva chi fosse Gesù. Infatti si era allontanato perché in quel luogo c'era molta gente. Più tardi Gesù lo trovò nel tempio e gli disse: ecco, tu sei stato guarito, non peccare più, per non peccare più, che non ti accada di peggio. L'uomo se ne andò e disse ai giudei che colui che lo aveva guarito era Gesù. Per questo i giudei perseguitavano Gesù perché faceva queste cose di sabato. Amen. Preghiamo. Papà, vogliamo ringraziarti, oh Padre, per questa opportunità, per questo momento. Ti ringrazio, Padre, per questa parola. E chiedo ora, nel nome potente di Gesù, oh Padre, che il tuo Spirito Santo possa mettere, oh Padre, nella mia bocca ciò che tu hai parlato al mio cuore, papà. E che questa parola possa venire d'incontro con i tuoi figli che ci sono qui. E che io, Padre, possa dare la gloria a te, oh Padre. Conviene che tu cresca e che io diminuisca nel nome di Gesù. Amen e amen. Ci accomodiamoci. Visto che di mercoledì è un culto più veloce, ho una mezz'oretta per predicare, per condividere questo messaggio. Dio mi ha portato a meditare su questo brano, dove c'è un uomo infermo. Nel titolo di questo brano, nella tua Bibbia, nella mia, c'è proprio la guarigione del paralitico di Betesda. Però dopo vedremo proprio se quest'uomo veramente era un paralitico. In questo brano proprio dove abbiamo letto tutta la sua storia. Dice che dopo queste cose c'era una festa dei giudei e Gesù Cristo si reca, va verso a Gerusalemme, dove c'era questa festa dei giudei, lì a Gerusalemme. E la festa, c'erano 7 feste, o ci sono 7 feste, che il popolo giudeo è abituato a festeggiare fino ai giorni di oggi.
E sicuramente questa era una delle feste più principali, perché ci sono 3 feste principali per il popolo giudeo. Una è la Pasqua, questa che fra un po' di giorni anche noi celebreremo la nostra Pasqua, anche se è un po' di modo diverso, perché la nostra Pasqua è Cristo Gesù, ma noi celebriamo la nostra Pasqua. Un'altra festa molto importante era la festa dei tabernacoli. Anche questo il popolo giudeo faceva di tutto per essere a Gerusalemme a celebrare e festeggiare questa Pasqua. E una terza festa molto molto importante, che almeno una volta all'anno un giudeo doveva salire a Gerusalemme per partecipare di una di queste feste, era la festa di Pentecoste. In questa festa Gesù Cristo si reca, va di quella parte proprio a Gerusalemme per partecipare sicuramente di questa festa. Ma lui sta entrando dentro di Gerusalemme. E se sapete, Gerusalemme esiste 12 porte. 12 porte per tu entrare dentro della Gerusalemme antica. E ci sono di queste porte, e Gesù Cristo dice la parola qui nel verso 2 che lui entrava proprio quando era vicino alla porta delle pecore. Lì c'era anche una piscina detta in ebraico Betesda. Questa piscina, detto in ebraico Betesda significa proprio casa della misericordia. Bet è casa, Tesda è proprio misericordia, o casa della guarigione. Era il luogo della guarigione. C'era questa piscina, c'era questo luogo, questa vasca, dove c'erano tanti infermi, dove c'erano tanti lì che aspettavano proprio per essere guariti, per essere liberati. E nel verso 3 proprio dice che sotto questo luogo, sotto questa porta, lì dove c'era questa piscina, c'era un gran numero di infermi, ciechi, zoppi, paralitici, i quali aspettavano l'agitare dell'acqua. Guardate che anche qui, nel passato, il sistema sanitario non è che funzionava così tanto. Il sistema sanitario dell'angelo e il popolo dovevano fare una fila lunga per aspettare in quel momento a quale l'acqua veniva agitata. Uno soltanto poteva entrare dentro di quella vasca, di quella piscina, e veniva guarito istantaneamente. E lì dice la parola di Dio proprio che c'era la fila lunga, c'era la coda. Io provo a immaginare proprio quante persone, come dice qua la parola, un gran numero di infermi aspettavano. E sicuramente nessuno di loro le piaceva aspettare il miracolo, perché qui questa sera sicuramente parlo che a nessuno di voi, credo così, che a nessuno di voi le piace aspettare. Sicuramente se domandassimo prima alla Jessica riguardo alla sua cittadinanza, sicuramente lei non ha voluto aspettare un anno per ricevere la sua cittadinanza italiana. Sicuramente lei desiderava avere in 3 mesi, 4 mesi, 6 mesi, però ha avuto da aspettare un anno. Questo anno sicuramente è stato lungo per lei, anche per il suo marito. È stato un anno che sicuramente, se lei ci mette a pensare, sembrava più di un anno, magari 2 anni. Perché un anno per coloro che non aspetta nulla è un anno che scorre velocemente, ma per uno che sta aspettando questo sembra di non finire più, di non arrivare più il momento. È come uno quando aspetta un esame del sistema sanitario, della mutua. A volte ci sono degli esami che danno fra 1 mese, 2 mesi, 6 mesi. Sembra di non arrivare mai. A volte diciamo, oh, faccio tempo di morire prima di fare quell'esame, perché nessuno le piace aspettare. E qui c'era una grande moltitudine proprio che dovevano aspettare e stavano aspettando questo. E questo è un problema che nessuno le piace aspettare. Però in mezzo a quella grande moltitudine di infermi, di zoppi, ciechi, paralitici, lì c'è un grande problema che a volte capita tra di noi. Quando siamo in mezzo delle persone che stanno aspettando qualcosa per ricevere da Dio, che stanno in sofferenza, che stanno in angoscia, magari attraversando un problema più grande del mio o uguale al mio.
È un problema questo perché? Per quale motivo che diventa un problema? Perché a volte cominciamo a guardare le persone che hanno dei problemi e cominciamo a accomodarsi. Cominciamo a dire sì, vabbè, devo accontentarsi, devo accomodarsi con questo che sta accadendo nella mia vita, di ciò che sto attraversando. Guarda quello alla mia destra, alla mia sinistra. Guarda cosa loro stanno attraversando. Ciò che sto attraversando non è nulla. Perché quest'uomo era un uomo infermo, ma dice la parola che lì c'erano dei ciechi, dei zoppi, dei paralitici, c'erano di ogni specie di infermità. E sicuramente questo ha portato quest'uomo a una paralisi, a un blocco lì in quello luogo, perché dice la parola di Dio che lui era un uomo che nel verso 5 c'era là un uomo infermo da 38 anni. 38 anni. Ci sono di quelli che hanno meno di 38 anni qui e già hanno vissuto una bella vita. Pensate, un uomo da 38 anni che è infermo, che aspetta una guarigione. Sicuramente quest'uomo ha provato a cercare la sua guarigione dove c'era possibilità, ma lui ci credeva o pensava di essere guarito proprio lì in quella piscina, in quella vasca, dove una volta ogni tanto, perché anche questo dicono che è una volta all'anno, ma la Bibbia non dice che era una volta all'anno, dice che ogni tanto l'angelo scendeva, l'angelo del sistema sanitario, mettiamo così, scendeva in quello luogo, agitava l'acqua e il primo che entrasse dentro veniva guarito. E quest'uomo era lì ormai da 38 anni, non dico a lì, ma era in questa circostanza un uomo infermo proprio. E questa volta, quando siamo in mezzo alle persone che hanno bisogno di un miracolo e che il miracolo non arriva, a volte cominciamo a crederci che ciò che quello sta attraversando anche noi dobbiamo attraversare, che ciò che quello sta aspettando anche noi dobbiamo aspettare. E non è così, perché Gesù Cristo, quando entra per la porta delle pecore, sa cosa vuoi dire? È che lui vuole stare vicino alle pecore. Gesù Cristo non ti abbandona mai. Gesù Cristo è sempre vicino alle pecore, coloro che si rendono pecore nella presenza di Dio. Gesù è sempre vicino. E per questo Gesù Cristo poteva scegliere qualsiasi altra porta per entrare a Gerusalemme, ma ha scelto di entrare dalla porta delle pecore. Perché? Perché voleva stare vicino alle pecore. Gesù Cristo sta sempre vicino alle pecore perché lui ama i suoi figli, il suo popolo. Allora Gesù Cristo in nessun momento ha dimenticato dei suoi, in nessun momento. Sicuramente quando Gesù Cristo prende quella direzione è perché lui voleva operare dei miracoli, voleva operare un proposito su quella vita, perché Gesù Cristo è venuto proprio, la unzione di Dio era sul nostro Signore per liberare, per guarire, per salvare, per dare vista al cieco, per dare una nuova opportunità a coloro che non avevano speranza. Questo era il proposito di Gesù in questa terra. E Gesù era proprio lì, e vedendo proprio nel verso 6, dice che Gesù Cristo, vedendo ciò che stava accadendo, ecco qua, Gesù, veduto lo che giaceva, che questo uomo giaceva, sapendo che già da lungo tempo stava così. Gesù Cristo sicuramente non aveva 38 anni, perché Gesù Cristo ha vissuto circa 33 anni. Vuol dire che prima ancora della nascita di Gesù, quest'uomo era infermo. Prima ancora della nascita di Gesù, quest'uomo poteva essere lì vicino a questa piscina, in questa vasca che aspettava la sua guarigione. Prima ancora della nascita di Gesù, quest'uomo cercava di essere guarito. Ma qui in questo versetto, verso numero 6, dice che Gesù Cristo non soltanto vede che quell'uomo giaceva lì, ma sapeva anche che quell'uomo era da lungo tempo
tempo che aspettava, che era così. Allora Gesù Cristo sa, conosce ogni cosa. Per te che pensa che Gesù Cristo ha dimenticato di te, che Lui non ha dimenticato dei Suoi figli, Lui non ha dimenticato di te, Lui sa ciò che tu stai attraversando. Il problema nostro è che nel momento dell'afflizione, nel momento di una malattia, nel momento di una difficoltà, la prima cosa che viene in mente qual è? Dio ha dimenticato di me, Dio non si importa di me. Io già ho avuto a che fare con delle persone che hanno detto no, Dio non ha più nulla a che fare con me. Perché che Dio deve prendere cura di me se sono un povero disgraziato, se sono un povero che nessuno dà nulla? A volte ci sono delle persone che pensano proprio così, ma Gesù Cristo con le sue pecore, Lui si importa, Lui si prende cura, Lui lo vede la nostra sofferenza, i tuoi problemi. Magari io non vedo come pastore, ma Dio vede i tuoi problemi, Dio vede ciò che tu stai attraversando. E è per questo che Dio questa sera ti chiede, stai vicino a me, non allontanarti di me, soltanto crede nella mia parola, perché io sono il Signore che prendo cura dei miei, io sono il Signore che proprio non ho dimenticato dei miei. La parola di Dio dice in Isaia 49, verso 15, se non mi sbaglio, che poi una madre dimenticare i suoi figli a quale ha allata nel seno, ma io, il Signore, non dimenticherò mai di voi. Il nostro Signore non dimentica di noi. Ecco qua di dietro, Dio non dimentica dei Suoi. Allora io ho potuto riflettere in questa parola, in questo brano, che a volte ci pensiamo che Dio ha dimenticato di noi, che Dio non si importa con ciò che stiamo attraversando, e non è così. Dio si importa, Dio non ha dimenticato di ciò che stiamo attraversando. E sempre nel verso 6, Gesù Cristo, avvicinandoci di quell'uomo che era lì infermo da molto tempo, gli disse: vuole essere guarito? Gesù Cristo fa questa domanda: vuoi guarire? È una domanda che Gesù Cristo ha fatto. Sicuramente il desiderio di quest'uomo era essere guarito. Qui magari qualcuno è infermo, ammalato, qualcuno ha un'infermità. Il desiderio di una persona che ha un'infermità, come la propria mia moglie ha una malattia autoimmune, ma il suo desiderio proprio è di essere guarita. Nessuno che ha una malattia, un'infermità, desidera non essere guarito. Perché uno che desidera non essere guarito di una malattia, di un'infermità, deve essere proprio un pazzo, deve essere proprio uno che non ragiona bene, perché una persona sana di mente, sicuramente il suo desiderio, quando c'è qualsiasi diagnostica di salute fisica, di un'infermità, di una malattia, è di ricevere la sua guarigione, o tramite la vita dei medici, o tramite, nel nostro caso come credente, un miracolo a quale Gesù Cristo può operare. E quando Gesù Cristo ha detto a quest'uomo: vuoi guarire? Nella mia traduzione proprio dice così: vuoi essere guarito? Sa perché? Gesù Cristo sapeva della sofferenza di quest'uomo, ma a volte Gesù Cristo vuole ascoltare dalla nostra bocca ciò che tu stai attraversando. A volte il mio Signore vuole ascoltare tramite la tua preghiera ciò che tu desideri. A volte Dio vuole sentire che tu desideri essere guarito, perché Lui possa operare nella tua vita, nella tua famiglia, nella tua salute, perché qualsiasi cosa domandiamo a Lui, Lui ci esaudisce, Lui ci risponde, ma per questo dobbiamo domandare. Qualcuno già mi ha detto: ma perché domandare, pastore? Perché se Dio lo sai che ho bisogno di una casa, Dio lo sai che ho bisogno di una guarigione, Dio lo sai che ho bisogno di un stipendio più alto per vivere. Dio lo sai, ma dobbiamo domandare. E ci sono delle cose che a volte dobbiamo proprio dire al nostro Signore proprio e specificamente. Uno che vuole sposare, non puoi dire: Signore, dammi una moglie, dammi un marito, dammi
da sposarmi, no. Tu puoi specificare quale tipo di matrimonio che tu desideri, perché il mio Signore ti ascolta, il mio Signore proprio adempisce il nostro desiderio. Quando noi siamo delle pecore, allora Lui vuole sentire proprio della tua bocca. E qual è che è stata la risposta di quest'uomo nel verso 7? L'infermo lo rispose: Signore, io non ho nessuno che quando l'acqua è mossa mi metta nella vasca. Gesù Cristo non voleva sapere se lui non c'era nessuno. Gesù Cristo voleva sapere se lui voleva essere guarito. Invece lui viene: Signore, io non ho nessuno che quando l'acqua è agitata mi metta nella vasca. In chi quest'uomo confidava? Nell'agitare dell'acqua. E a volte questo capita anche a noi. A volte confidiamo nel governo, a volte confidiamo nei medici, a volte confidiamo nei nostri amici, a volte confidiamo anche nel pastore e non depositiamo la nostra fiducia in Dio. A volte Dio ci domanda: cosa vuole che io ti faccia? Cosa vuole che io faccia nella tua vita, nella tua casa, nella tua famiglia? E tu cominci: non so se ce la farò. Non so, il medico ha detto questo, la crisi è arrivata, la guerra è qui. Guardate che i prezzi stanno salendo di tutto. A volte c'è questa risposta. La speranza di quest'uomo proprio era depositata negli altri. Erano in coloro che erano intorno, ma sicuramente lì dentro di quel luogo, intorno a lui, erano delle persone che anche loro stavano aspettando quella possibilità di scendere dentro di quella vasca per ricevere la guarigione. Ma lui aspettava in qualcuno. Non aspettava, credo che neanche nell'angelo. Perché se lui aspettasse nell'angelo, lui poteva fare più veloce. Perché adesso vi dico una cosa, leggendo bene questa parola e meditando bene, io posso capire che questo uomo non era paralitico al 100%. La Bibbia dice proprio, se leggiamo, perché sapete che il tema, il titolo che c'è lì all'inizio del capitolo 5, non fa parte della Bibbia. È un tema che gli scrittori della Bibbia hanno messo. Quando hanno messo la Bibbia non in cronologia, ma hanno diviso per gruppi, hanno diviso per capitoli, per versetti, hanno messo anche un tema in ogni argomento. E lì il tema dice proprio che quest'uomo era paralitico. Ma nel versetto 7 cosa dice? Dopo che lui ha detto: non ho nessuno che mi metta nella vasca. Ma lui continua: e mentre ci vengo. Allora lui poteva andare. Allora lui poteva, non so come, ma lui poteva andare. Però aspettava in qualcun altro. Magari quando lui vedeva che nessuno lo prendeva e lo portava dentro di quella vasca, lui ci muoveva. A volte non riceviamo neanche il nostro miracolo per questo motivo. Aspettiamo sempre in qualcun altro. E ciò che sta per noi fare, non lo facciamo. E il miracolo non arriva. Perché qui la parola dice: mentre ci vengo io, un altro scende prima di me. Perché forse lui aspettava troppo per fare ciò che lui era possibilitato da fare. Allora quest'uomo non era paralitico 100%, aveva una infermità, dice la parola. Sui versi che abbiamo letto c'era un'infermità. Ma può essere che lui non era paralitico, può essere che lui soltanto aveva qualsiasi deformità nel corpo, ma poteva andare verso la vasca, ma lui non ci andava. Allora, cos'è che ci bloccava quest'uomo? Cos'è che a volte ci blocca? Perché a volte ci sono delle circostanze nella nostra vita che ci bloccano.
come qualcosa bloccava quest'uomo perché non entrasse in quella vasca. A volte nella nostra vita ci sono delle cose che ci bloccano, che ti impediscono di arrivare al miracolo a quale Gesù Cristo già hai liberato per te, a quale Gesù Cristo sta per fare nella nostra vita. Perché il miracolo per i figli di Dio è certo quando noi crediamo, quando noi confidiamo e quando noi facciamo ciò che è possibile noi fare. Il miracolo accade nella nostra vita. Perché ci sono delle cose, già ho detto una volta, Gesù Cristo poteva fare tutto da solo, ma ci sono dei miracoli che noi facciamo 50% e Gesù Cristo fa l'altro 50%. Non perché Lui non può fare il 100%, Lui può, ma se Lui ti ha dato la possibilità e ti hai lasciato questa libertà di fare questo 50%, dobbiamo muoversi, dobbiamo fare ciò che sta per noi a fare. Non aspettiamo agli altri. È come domenica il pastore Ruan ha detto, io ho bisogno di un lavoro, ma mi sveglio al mezzogiorno per andare a cercare, o aspetto che qualcun altro va a cercare un lavoro per me. Questa porta può stare aperta, ma mai io entrerò in questa porta. Per quale motivo? Perché io non ho fatto quello che doveva fare, o magari ho aspettato troppo per fare quello passo, quello che io dovevo fare. È ciò che quest'uomo, perché dice che quando lui andava, quando io ci vengo, qualcuno già è sceso prima di me. Cosa stiamo aspettando? Che scenda la manà del cielo? Dio può fare, ma ci sono delle cose che dobbiamo fare noi. Vogliamo vivere il miracolo, dobbiamo alzarci. Come dice nel verso numero 8, e già sto andando alla conclusione, Gesù gli disse, alzati, prendi il tuo lettuccio e cammina. Cos'è che bloccava quest'uomo? Cosa bloccava quest'uomo lì in quello lettuccio? A volte era la propria comodità del lettuccio. A volte era la comodità di che guardava intorno e vedeva delle persone peggio di lui. E a volte lui diceva, sì, tutto sommato sono messo bene. Perché a volte c'è anche questo, a volte c'è, sì, tutto sommato sono messo bene. Però Dio ha qualcosa di più grande per te. Dio ha qualcosa di più grande per i figli di Dio. Non possiamo accontentarsi. Se Dio ci ha fatto una promessa, segue avanti, alzati, cammina, fa quello che deve fare e tu vedrai proprio il miracolo di Dio nella tua vita. Il problema a volte è che ci comportiamo come Gideone. Perché Gideone, anche lui aveva una promessa. Gideone, quando Dio lo ha chiamato per liberare il popolo di Israele, lo ha chiamato proprio tu, uomo valoroso, guerriere. E Gideone ha detto, io, Signore, forse hai sbagliato persona. Io sicuro, io sono il più povero di Manassè. Guarda la mia famiglia. Io credo che Gideone parlava così. No, Dio. Forse è il mio vicino, non io. Ma Dio aveva scelto Gideone con un proposito. È come quando Gesù ha parlato a quest'uomo, vuole essere guarito. Cosa lui ha pensato subito? No, non ho nessuno. Ma ora nel verso 8 Gesù ha detto, alzati, prendi il tuo lettuccio e cammina. Era ciò che stava bloccando quest'uomo, era il lettuccio. E era per lui portare assieme a lui questo perché tutti potessero vedere che lui era guarito. E cos'è che ci blocca? Che tu non possa vivere il miracolo di Dio nella tua vita? È la paura? Qual è il tuo lettuccio? Qual è il tuo lettuccio che ti tiene bloccato lontano dalla promessa di Dio, lontano dal miracolo di Dio? Magari è un'amarezza, magari è una mancanza di perdono, magari ci sono tante piccole cose che ti rendono bloccati lontano dal miracolo di Gesù nella tua vita. Ma c'è qualcosa che ci blocca. È momento di alzarti, prendere la parola di questa sera, perché questa sera la parola vuole essere guarito. Cosa vuole che io ti faccia? C'è una parola di guarigione, di liberazione, una parola di miracolo.
Questa parola che è stata a quest'uomo è perché lui ha preso la parola, si è alzato e si è messo a camminare. E dice la parola di Dio che in quell'istante, nel verso 9, l'uomo fu guarito. In quell'istante, quando Gesù Cristo ha detto alzati, cammina, lui si alza, non so in quale modo, ma perché è nata una fede dentro di lui. E uno dei problemi nostri della Chiesa a volte non vive più miracolo, perché a volte la parola viene liberata da questo altare, o proprio quando tu leggi la parola e tu non ci credi fino in fondo, e tu non ci alza, tu non si metti a camminare, e allora non puoi vivere miracoli. Perché sapete che quest'uomo è vissuto il miracolo soltanto per una parola di Gesù. Gesù Cristo non ha toccato su di lui. Gesù Cristo non ha dato la mano per dire alzati e cammina. Gesù Cristo non ha fatto questo. Gesù Cristo non ha neanche visto che quest'uomo fu guarito. Verso 14. Vediamo cosa c'è scritto nel verso 14. E dopo andiamo alla conclusione. Più tardi, mezz'ora dopo, 1 ora, 2 ore, più tardi, Gesù lo trovò nel Tempio e le disse: ecco, tu sei guarito. Io credo che Gesù Cristo ha liberato la parola. Alzati, cammina. È girato le spalle e ha proseguito a guarire gli altri. E quell'uomo è rimasto per terra, sopra il suo lettuccio. Ma quell'uomo ha ricevuto una parola e ha detto: questa parola è la parola della mia guarigione. Lui si è alzato. Più tardi Gesù Cristo trova quest'uomo. Ecco, tu sei guarito. Non peccare più, che non ti accada di peggio. Guardate, Gesù Cristo trova e ha detto: quest'uomo, io ho liberato una parola per lui. Le parole che vengono liberate per la tua vita. Cosa tu fai con la parola? Tu esci di qui, dimentica della parola che viene liberato per te. La parola di Dio, quando tu leggi, che dice che tu sei più che vincitore, che tu già sei stato guarito, che Gesù Cristo ha portato su di sé non soltanto i nostri peccati, ma anche i nostri dolori, le nostre infermità, le nostre malattie. Cosa tu fai con la parola di Dio? Tu leggi soltanto come leggi un giornale al mattino? O tu prendi possessione di quella parola e dici: sì, io sono guarito, sì, io sono più che vincitore in Cristo Gesù, sì, la porta si è aperta per me, sì, io ho ricevuto il mio miracolo. La Jessica ha ricevuto una parola tramite una profezia, ma lei ha preso possessione della parola, lei ci è creduta e questo miracolo è accaduto nella vita della figlia di Dio. Perché la parola di Dio, quando viene liberata, viene liberata la nostra vittoria, la nostra benedizione, il nostro miracolo. Questa sera Gesù Cristo ti chiede: cosa vuole che io ti faccia? È come proprio quando lui si trova con il cieco Bartimeo. Era cieco. E Gesù Cristo ha detto: cosa vuole che ti faccia? È ovvio che quell'uomo voleva avere la vista recuperata. E è quello che Gesù Cristo voleva ascoltare. E Gesù è qui questa sera. Gesù ha liberato una parola per la tua vita, una parola di miracolo, una parola di guarigione, di liberazione, una parola a quale Lui ha vinto già per te. Gesù Cristo ha detto: io vi ho detto questo perché abbiate pace. Nel mondo avreste tribolazione, ma abbiate buon animo. Io ho vinto il mondo. Abbia buon animo, abbia coraggio, alzati, cammina. Non stare fermo, inersi, perché di quello che il nemico vuole è che tu stia inersi, che tu non si muova, che tu non cammina, che tu non creda nel miracolo di Dio. Ma Gesù Cristo dice anche per te questa sera: se tu credi, tu vedrai la gloria di Dio, ma deve credere.
Alziamoci in piedi perché vogliamo pregare questa sera. Vogliamo pregare questa sera perché tu possa essere guarito, perché la porta possa essere aperta per te, perché tu possa essere liberato. C'è una parola di guarigione, di liberazione, c'è una parola di vittoria per te, per noi questa sera, ma dipende da noi. Gesù Cristo è qui, la sua presenza è qui. Io ci parlo questo non soltanto per dire, perché io posso sentire la presenza del mio Signore qui. È come il vento, io sento la presenza sua qui in questo luogo. E questa sera Lui vuole guarirti, Lui vuole liberarti, Lui vuole aprirti la porta, Lui vuole sistemare ciò che era diventato un caos nella tua vita. Il mio Signore vuole mettere a posto, vuole sistemare sia nella tua casa, nella tua vita, nella tua famiglia. Ma Gesù dice questa sera: prende il tuo lettuccio e cammina. Cos'è che ti blocca? Cos'è che ti tiene lontano dalla tua vittoria? Cos'è che ti tiene lontano dal proposito di Dio nella tua vita? Qual è il tuo lettuccio? È l'amarezza? È la mancanza di perdono? Libera perdono. Togli questa amarezza del tuo cuore, della tua vita. Cos'è questo lettuccio nella tua vita? È la incredulità. Abbia più fede. Abbia fede. Perché noi ci muoviamo per fede. Il giusto vivrà per fede. Le porte si apriranno per fede. La mia guarigione è per fede. Come io sono perdonato per fede, così è tutto nella nostra vita, è per fede in Cristo Gesù. La ultima parola è del nostro Signore Gesù Cristo. Sicuramente quell'uomo era lì già deluso, senza speranza, la sua fiducia era solo negli uomini. Ma c'era una parola del Creatore, c'era una parola del mio Signore per lui. Cosa vuole che io ti faccia? Vuole essere guarito, ma Gesù Cristo voleva proprio che quell'uomo prendesse un'attitudine, alzasse e camminasse. Io voglio lodare e pregare questa sera. Lui è qui e Lui ti vede. Lui ti ascolta questa sera. Lui vuole operare miracoli. Lodiamo il Signore questa sera. So Alleluia. che tu